Corpo e preghiera Nobiltà di un filo d'erba Di Jean Absat A cura di Martino Nicoletti Legge Ilaria Gabbi Libro primo Il campo stellato Una linea retta Unicamente il tuo braccio potrà ciarla Essa non esiste nella realtà Ne mai è esistita o potrà esistere Se, al contrario Tutto abbandoni nelle mani stesse dell'universo Vedrai come esso ti mostrerà Il segno di una perfetta spirale Tutto si manifesta infatti Rimanendo lo stesso Tutto emerge Mai rimanendo identico a se stesso Tutto ritorna a se stesso Permanendo identico a se stesso Acqua che si versa nell'acqua Acqua che si versa nell'acqua La materia Il sentiero E la meta Tutti dimorano in te Su di essi siedi In essi riposi Grazie ad essi Tu sei Tu che hai iniziato a muovere i tuoi passi Sappi che Una sola è la strada La scala d'oro che si innalza verso il cielo più eccesso È fatta degli scalini che discendono Alle oscure profondità del tuo cuore Lì Un'unica sorgente zampilla perennemente Guardati attorno e osserva Tutto quanto esiste In proporzioni diverse e variabili È composto di terra Acqua Aria E fuoco Osserva inoltre come questi stessi elementi Dimorino nel grembo più sublime di tutti Lo spazio che tutto contiene Che tutto accoglie amorevolmente E tutto Ricompone in unità Guarda le tue mani Terra Acqua Aria Fuoco E spazio Sia che tu lo voglia o no Che tu lo accetti o meno Sei parte inscindibile di questo universo Tu sei il sole e la luna Tu sei l'alba e il tramonto Tu sei la sabbia dei deserti mossa dal vento E il fulmine che squarcia la notte Tu lo splendore e l'eclissi Tu la rugiada Tu lo schiudersi dei petali di un bocciolo E la loro fragranza Guarda le tue mani Tu sei il mercurio e lo zolfo Tu sei il salice e la quercia Tu sei il serpente e l'aquila Il fiore e la spada Ci sono uomini che per credersi liberi e sentirsi felici Amano sentire nella propria bocca il duro morso del cavallo È la maggioranza Pasciuta con briciole e amansita con storie Tu invece non hai padroni Sei solo e unicamente il cuore che è maestro Guida e timone C'è un Dio che cavalca gli uomini Sedendo su le loro spalle e strattonando le redini a suo volere Ce n'è poi un altro che al contrario Sgorga dal basso Dal centro del tuo petto E che insegna la via della libertà La via senza nome A quello e a quello soltanto tu appartieni Dio della luce Del grappolo turgido E dell'amore che vibra in ogni atomo effervescente di vita Il Dio del vasto spazio Straripante di scintillanti flutti Ricorda Anche l'angelo più eccelso Pur potendo contemplare eternamente nello specchio terzo della propria mente La luce divina Nulla conosce Nemmai potrà conoscere Che cosa si provi nel sentire scorrere nelle proprie vene Del caldo sangue Nulla potrà mai sapere di cosa significhi Gustare il profumo di un'onda salata del mare O assaporare una goccia di miele appena colato dal favo Nulla potrà sapere del piacere di sfiorare con la mano Il volto della persona amata Nel muovere i propri passi su un manto di neve appena caduta O del correre nella brezza di una primavera assolata Nulla del piacere di sentire il proprio membro eretto Colmo di gioia, di forza e di desiderio Nulla dell'innocenza di trovarsi distesi sull'erba A fantasticare sul mutare delle forme di un'alta nuvola bianca Ciò che l'angelo percepisce con il proprio intelletto A te Occorre invece cercarlo Scavando Addentrandoti E mordendo la profonda materia Scavare e mordere E qui, in questo fondo Fare esperienza della varietà infinita Attraverso cui egli si manifesta Conoscere i suoi infiniti volti Come anche la sua trasparente nudità Priva di forme Assaporare Scoprendo il sapore Come anche l'infinito che si cela dietro ogni singolo sapore E dietro ogni singola sfumatura di colore Colta dal tuo occhio Benedici dunque la tua caduta come di meteora dal cielo Poiché essa è per te Occasione per abbracciare lo sconfinato essere Racchiuso in ogni atomo di universo Incamminati ora nella tua carne E scopri il sole che in te risplende Scopri la potenza delle maree che si nasconde nel tuo respiro E' l'origine del moto delle stelle Celato nel battito del tuo cuore Scopri la forza del battito di ali del falco Che si nasconde nel tuo braccio E' quella della linfa vitale che porta a maturazione il frutto Occultata nel moto del tuo sangue Se vuoi davvero sapere cosa stai cercando E se la tua ricerca è davvero sincera Domanda allora al tuo corpo A lui solo rivolgiti La tua carne è incapace di mentire o di ingannare Dalle sue parole soltanto infatti Apprenderai la verità Ora ti dico Non attendere Non aspettare altro tempo nell'ora che rugisce Prendi rifugio nella libertà Tua unica protezione Abbandonati fiducioso ad essa E parti Parti ora Parti leggero E incamminati Dunque sulla strada che conduce Al tuo meraviglioso campo stellato